Tu così timido, introverso, io così impulsiva e complicata, andare d'accordo è stato difficile, ma in tutti questi anni siamo riusciti a capirci, a confrontarci e a superare tutte le difficoltà che ci si presentavano da Valti. Ho rivissuto tutti questi momenti nitidi nella mia mente, ma non era ancora abbastanza. Evidentemente non esiste parola per descrivere, disegnare, immaginare la bellissima persona che sei. A questo punto penso che modo migliore sia farti ricordare quella volta che tra le tue braccia ti chiesi di continuare a lottare, di non mollare, di amare la vita e oggi finalmente ti posso ringraziare infinitamente per avermi ascoltato, perché senza di te tutto questo non sarebbe mai esistito. Ricordati sempre il tuo valore, ricordati di amarti, ma tieni un po' di amore anche per me e ti prometto che non sarà sprecato. In questi dieci anni sei stata un filanzato speciale, avevi sempre cercato di non farmi mai mancare niente, mi hai sempre fatto sentire amata, coccolata ogni attimo della giornata. E in tutti questi anni avrei scelto sempre te per questo piatto e oggi scelto te per il resto della vita. Ti amo Maria! Grazie a tutti! E' così! E' così! Se c'è una cosa che ho imparato in tutti questi anni è che in amore non ci sono regole. Ogni coppia, ogni famiglia ha le proprie, giuste o sbagliate. Createvi le vostre regole e iniziate a giocare. E' così! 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 Grazie a tutti